Piazzola sul Brenta, la Lipu di Padova ha censito la fauna presente nel parco e attorno al laghetto di Villa Contarini, luogo divenuto un vero e proprio rifugio per gli uccelli migratori. In particolare sono stati censiti 8 ibis sacri, 190 ironi guardabuoi, 55 gazzette, 35 ironi bianchi e 43 ironi cenerini. I germani erano sotto la garzaia perché il laghetto era ghiacciato, impossibile quindi contarli senza provocare la loro fuga. Proprio a causa del gelo si è registrata una diminuzione delle presenze rispetto agli anni precedenti. Il freddo ha spinto molti uccelli a volare più a sud.